musica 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 ecco qua tutto l'imbalzante jacky prende seconda problemi i dispositivi diversi e comunque è una battuta valida santo dio batte una ribalzante che flo non raccoglie un passo una volta ti fanno piano musica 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 batte jacky a destra valida musica giù il banto è a terra salvo lancio di buiatti buon blocco swing a vuoto di vincevoli ribalzante sul terza base venga per me buon blocco non ho schifo apposta batte e batte ancora giacomo salin tremendo botasso il primo andrea lubrano lancio swing a vuoto ok perché c'è ecco comunque molto vicino alla zona lancio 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 ball allora lancio ball ball sono due eliminati base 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 intenzionale è gavuro giovane e ciò candeleato lancio swing ribalzante verso l'inter base prende assiste in prima in tempo batte sul secondo base sassi eliminato lancio basso basso lancio ball io non lavoro più quindi non c'è problema strike out terminato al piatto Lorenzo Flore esatto ragazzi batte una valida destra salin l'arri sta capanna comunque vediamo tentativo di banti su lulu lulu prende assiste in prima diavolo lulu ah sì sì se tu fagiolai ma non riesci a trattenere entra il punto del 2 a 1 vediamo lancio comunque lancio batte massi serra verso riccardo rip f7 eliminazione piluti swing vai vai corri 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 valida bant bant vai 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 corri corri giulai giuletta bellini lancio swing si si valida questa è un banta sorpresa tira verso la seconda giuli parte dritto verso la terza bel lavoro bel lavoro i giuli si batte una rimbalzante di michele buona buona siamo in vantaggio si boh è pronto vediamo penso che vedi su lui di lui parte giacomo boscarolle si batte una rimbalzante insidiosa lele raccoglie il secondo a base si sta in prima out no marco bobovori valida no jacky jackai incredibile no perchè il destro è già più grosso del sinistro oh la la oh la adesso ricopriamo un caffè battuta su tommy cattone al prende assisti in prima setteo meno mai che setteo qua batte bio una palla che si alza easy catch dell'esterno centro mi lo mangio stesso attenzione cade batte la rimbalzante sull'inter base doppio gioco Matteo Silvestri che ci segue sempre sempre ha fatto un saluto in realtà è un po' che non mi scrivi in senso peggiore dal punto di vista migliore ecco la buona comunque due due eccoci due balle uno strike arriva il lancio battuta sull'inter base tommy Palla che si alza E' in azione F6 Eh buon dai speriamo di non perdere il 4 Ah 4 l'ho già perso Perché ho perso anche con gli amatori Si alza la palla Mottuta da giù lì verso il secondo base Si si Parta attenzione mette un bunt Prende raccoglie assiste in prima No Non è vero Out out alla fine Tutto in inglese sta difficile Swing Serra batte nel guanto di Giacomo Boscaro Vittima di un grande Giacomo Boscaro Esatto E questa volta la palla è battuta dritta Nel guanto di Puzzi Non sa non mi Non so se gioia anche da altre parti Sicuramente che gioia anche da altre parti Anche loro gioia insieme all'anno scorso Nel 18 Guarda che si alza Corri Lele Zero out Bunt Insidiosissimo Bunt DBO Valida questa Valida Fatta una rimbalzante insidiosissima Prende E assistenza in prima In questo inning Valida al centro Parte La palla che si alza Verso la seconda base Eliminazione F4 Diablo Anche mattatore la prima partita Tutto l'ha fatta oggi MVP Valida ancora Per me No Perché Perché Fate una palla che si alza La chiama Fanos di Michele Lancio Battuta rimbalzante BIO La prende assistenza in prima Gran giocata Di BIO Rimbalzante di Rippey Sull'inter base Prende assistenza in prima Out Out Di Michele Batte una linea Valida Valida Giampi Ehi Valida Giacomo Boscaroy Boscaroy Numero 3 Numero 3 Numero 3 Rende di più l'idea Batuta allunga L'esterno centro Riccardo Rips Puzzi Eliminazione numero 25 Citazione Indiretazione Battuta al volo Verso l'esterno sinistro Tommaso Tommy Kattono Raccoglie Easy catch Di Michele Lancio Termina qui dunque la partita e la giornata Conteggio di gara 2 Vede i Rangers vincenti Per 7 a 2 Grazie a tutti Grazie a tutti